Mister Amoroso 1-1 contro la Don Carlo Misilmeri, che partita è stata? È stata una partita che noi abbiamo iniziato bene, l'abbiamo imbattata benissimo, dovevamo solamente essere più cinici in fase realizzativa, questa è la prima fase, dopo abbiamo subito il loro vantaggio in una situazione molto, diciamo così, evitabile, sulla quale dobbiamo continuare a lavorare. Poi diciamo che da lì al pareggio, alle altre situazioni all'inizio del secondo tempo siamo stati un po', come dire, superiori alla Don Carlo dal punto di vista delle occasioni, pure fino a quando poi la parte finale io credo che alla fine abbiamo rischiato. Lì non dobbiamo assolutamente, con giocatori importanti come c'è la Don Carlo, questa volta è finita bene, la prossima volta non lo so come finisce, però ripeto, il risultato credo che sia giusto, c'è poco da dire, siamo stati all'altezza del compito, un po' meno nella parte finale, ripeto, poi questa è una situazione di equilibrio che dobbiamo cercare di migliorare per essere competitivi, anche perché questo è un campionato, ripeto, dove bisogna avere equilibrio e avere delle situazioni che ti mettono al riparo di ripartenza con giocatori veloci come quelli e bravi come quelli della Don Carlo. Quanto rammarico c'è per quel calcio di rigore fallito da Nolfo sul punteggio di 0-0? La partita poteva essere indirizzata in un altro modo, è chiaro che sono episodi, fanno parte del calcio, però un po' di rammarico penso che resti. Ma sicuramente, però siamo stati bravi, come dire, a reagire, soprattutto dopo il loro gol, quindi una doppia mazzata che insomma, ha messo a dura prova la nostra squadra, ripeto. Abbiamo ripreso la partita, questa era la cosa importante, chiudere il primo tempo non era facile in parità, è stato un gol pregevole, con un'azione pregevole, quindi abbiamo fatto molte azioni pregevoli che oggi, devo essere sincero, sono molto contento della fluidità di alcuni giochi, un po' meno contento sulla tenuta in alcune situazioni su cui dobbiamo migliorare dal punto di vista oggettivo e soggettivo, perché ripeto, dobbiamo giocare in alcune circostanze da squadra, dobbiamo essere un po' più come dire, utilitaristici, passatemi il termine, perché molto pragmatici, ecco, per cui dobbiamo essere nelle condizioni in queste partite, in questo campionato, ripeto, dove trovi squadre importanti come la Don Carlo che, ripeto, ha una batteria avanzata, offensiva di un certo valore, quindi ripeto, il risultato per me è giusto, poi alla fine, poi martedì alla ripresa cercheremo di lavorare sempre per migliorare sempre di più e per evitare gli errori che abbiamo fatto. La sensazione è che quando mister Amoroso si gira verso la panchina può contare sull'apporto dei ragazzi che partono anche da fuori. Mi viene in mente Cannavolo su tutti, che ha provato a cambiare la partita dal suo ingresso in campo. Sì, no, Alessio è entrato bene, ha avuto anche le sue opportunità, non è stato fortunato in alcune circostanze, ma è un giocatore di valore, un giocatore sul quale noi contiamo, quindi sappiamo quello che ci può dare, sappiamo l'intensità in fase realizzativa che ha avuto in passato e che sicuramente riprenderà quanto prima, quindi è una situazione che ci rende felici per quanto riguarda il proseguo. Dobbiamo solamente recuperare il massimo delle energie mentali e riprendere subito martedì col piglio giusto, con la determinazione giusta per preparare la prossima settimana di lavoro. Ecco, prossima settimana di lavoro che porterà la partita contro l'Aspra in trasferta, che gara si aspetta e come arriverà la squadra a questo appuntamento? Ci arriveremo, da martedì ci penseremo, ci prendiamo 2 giorni di riflessione, di pausa meritata, recuperiamo dalle fatiche, sarà una partita contro un'altra buona squadra, una squadra attrezzata per stare nei quartieri alti della classifica, quindi ci prepareremo sicuramente ad affrontare una squadra che tra l'altro è affamata di punti, sarà ancora più affamata, diciamo, quindi insomma, troveremo un avversario abbastanza duro, tosto. Ci faremo trovare pronti e cercheremo di vendere gara alla pelle naturalmente, così come facciamo ogni domenica, ma da martedì ripeto sarà importante ripristinare la fame e la sensazione di attaccare ogni centimetro del campo, perché senza questa qualità diventiamo facilmente vulnerabili, quindi dobbiamo lavorare sempre su questa direzione, perché ogni partita sarà una battaglia. Lala, terzino dell'Accademia Trapani, che pareggio è stato, che partita è stata? Intanto buonasera. Allora, la partita è stata abbastanza intensa, penso che noi meritavamo qualcosa in più come azioni, però tutto sommato è sempre un punto guadagnato. Questa squadra, la sensazione è che sia mancato qualcosina lì davanti in termini di precisione, però comunque può competere per stare quantomeno a ridosso della zona playoff. Ecco. Sarebbe bello pensare in grande, però intanto noi pensiamo a salvarci, poi piano piano quello che viene ci prendiamo. L'obiettivo resta quindi la salvezza, la prossima partita contro l'Aspra, un altro impegno delicato. Come vi approccerete dopo questo pareggio? Allora, per noi sono tutte delle finali, quindi sono delle partite combattute e daremo il massimo comunque per portare a casa i risultati.